Ti è capitato di vedere queste macchie scure sulle foglie dei tuoi peperoncini? Tranquillo, la pianta non è spacciata. In questo video ti mostro come la mia amica Giovanna, con un singolo intervento tempestivo, è passata da una pianta malata a una super produttiva con decine e decine di peperoncini. Seguiteci! L'8 giugno Giovanna mi mostra questa foto. Foglie con delle macchie necrotiche praticamente sparse ovunque. Allora, questa inizio stagione, intorno al 9 di giugno, ci siamo resi conto che aveva una possibile infestazione da funghi. Cosa sta succedendo alla sua pianta? Questa pianta ha la maculatura e qui bisogna capire un concetto fondamentale. La maculatura non è il nome di una singola malattia, ma descrive un sintomo e può essere causato da due colpevoli diversi: origine batterica o origine fungina. Ecco, senza un'analisi di laboratorio è impossibile capire con certezza di chi è la colpa ad occhio nudo. Ma poco importa, perché in entrambi i casi il risultato è lo stesso. I patogeni distruggono le cellule vegetali, le foglie ingialliscono, cadono e la fotosintesi si blocca del tutto. Ed ecco esattamente che cosa abbiamo fatto per salvarla. Quindi abbiamo eliminato le foglie malate. La pianta è stata subito allontanata dalle altre per evitare che il patogeno le contagiasse. Giovanna ha eliminato tutte le foglie più compromesse utilizzando una forbice disinfettata. Lasciato quello che si poteva e trattato con del verderame e ne vedete ancora dei residui. Il 9 giugno, e quindi il giorno dopo, è stato fatto un unico trattamento con verderame su tutte le piante e non solo su quella colpita, per prevenzione. Ma perché il rame funziona sia sui batteri che sui funghi? Perché è un prodotto ad ampio spettro e agisce per contatto. Rilascia ioni che denaturano le proteine e distruggono le membrane cellulari dei batteri e dei funghi, creando uno scudo protettivo che impedisce al patogeno di entrare nei tessuti sani. La patina azzurra del verderame ha protetto la foglia. Ha praticamente creato una barriera fisica che ha congelato l'infezione. Guardate come si sta riprendendo la pianta. La nuova vegetazione cresce pulita e i primi frutti iniziano ad ingrossarsi senza alcun segno di malattia. A un mese dal trattamento il risultato parla da solo. Il rame ha fatto il suo dovere. L'infezione è azzerata e la pianta è piena di super hot gialli, perfettamente maturi e sani. Questa, come vedete, è corteccia di pino, qualcuno la conosce anche come bark. Serve a isolare il terreno da alte temperature, evita l'evaporazione dell'acqua, che comunque queste non vengono bagnate tutte quante le sere, bensì ogni 2-3 giorni al massimo, e quando questo succede facciamo in modo che l'acqua scoli, di modo che siano ben bagnate, ma come notate sono sollevate da terra di modo che non accumulino acqua e non ristagni a livello del terreno stesso, per evitare marcescenze, marciumi, radicali. Adesso ricordatevi queste 3 regole fondamentali che Giovanna ha applicato alla perfezione. Mai bagnare le foglie durante le irrigazioni. L'acqua sulle foglie è la corsia preferenziale per batteri e funghi. Metti dei legnetti sotto al vaso per staccare il sottovaso. Eviterai che l'acqua stagnante scaldi e soffochi le radici in piena estate. E sostenere la pianta con il concime adatto e nel quantitativo giusto dopo lo sforzo della fruttificazione per prepararla alla nuova fioritura. Se anche a te è capitata la maculatura o hai salvato la tua pianta da qualsiasi altra malattia col verderame, fammelo sapere qui sotto nei commenti. Lascia un bel like se il video ti è piaciuto e l'hai trovato utile, iscriviti al canale per non perderti le prossime guide e se vuoi sostenere il canale entra nel gruppo VIP di Telegram. Non te ne pentirai. Un grande applauso a Giovanna per le sue splendide piante. Grazie per essere stati con me anche questa domenica e piccanti saluti!